Mawui, se mi dio del vento è del mare. Io sono Vaiana di Motunui. Salirai sulla mia barca? No, tu salirai sulla mia barca. Sì, io sono Vaiana di Motunui. Tu salirai sulla mia... Barca! Una barca! Gli dèi mi hanno dato una... Mawui, mutaforma, se mi dio del vento è del mare. Io sono Vaiana di Motunui. Veramente, è Mawui, mutaforma, se mi dio del vento è del mare, eroe degli uomini. Ti ho interrotta? Riparti. Eroe degli uomini. Su. Io sono Vaiana... Scusa, scusa, scusa. E delle donne, degli uomini e delle donne, entrambi, di tutti. Non è per soli uomini. Sai, Mawui è l'eroe di tutti. Vai alla grande. Cosa? No, io sono qui per... Oh, certo, ma certo. Sì, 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 sì. Mawui ha sempre tempo per i propri fan. Se usi un uccellino per scrivere, si chiama Tweet. Eh? Lo so, non capita tutti i giorni di incontrare il proprio eroe. Tu non sei il mio eroe. E non sono qui per farmi autografare il remo. Sono qui perché hai rubato il cuore di Tepiti. E tu salirai sulla mia barca. Attraverserai il mare e lo rimetterai a posto. Eh... Sì.